Gli Zinano, Gli Zinano, Gli Zinano, Gli Zinano! Dai, Efraim! Dai, Efraim! Come andai, Vicky? Dai, Etta, dai, Etta! Davanti! Efraim, dai, Efraim! Esta è zitta! Dai, vai! Almo, che è laggiù mi stava dietro. Cane. Dai! Bravo. Vai Eta! Eta si fuori gioco. Uno dietro. Schillelo. Bravo. Faccio che arriva. Cane! Asco, cane! Cane! Ale! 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 Faccio che arriva! Vieni! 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 Dai Marco! Vieni! Bravo! Bravo! Rosso! bardzo! Bravo! V livro! Scravo! Bravo! Ciao! Vieni a te, vieni! Vai, vai, Etan! Vai, vai! Dai Efrem! Dai Efrem! Bravo, bravo! Vai il tunnel! Dai! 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 Dai!